A lupo! Ciao! Eh, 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 no, non è troppo bene! Oh, il quadro! Nooo! Non ti fermai, rallenta al massimo, ma non ti fermai! Non ti fermai, non ti fermai! Non ti fermai, non ti fermai, non ti fermai! Non ti fermai, non ti fermai! Non ti fermai, non ti fermai! tutta sinistra ma va che fanculo il mio bot e di ecco vai però c'è più fisica a me vedi il canotto che cazzo vuol dire? ma si chiude lo sterzo no go oh ma vaffan me va via di mus stai sicuro che è questa? no si ooo ooo no ooo ooo si vuole dirtelo io e poi rilasso uuuu po vuole vuole vedi qua tempo Ma già la p***a, ero partito lento, ma alla fine ho levato i freni. Questa è troppo forte, io per dico è in testo dietro. Porca troia! Quella radice l'ho rischiata, la radice mi bello questa. Vai! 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 Ah! Paggiatto! Paggiatto il terra! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.